Sherry, sua figlia Sherry, dove sei? Ora sono nella merda fino al colno, letteralmente Sì, non so, non so, non so, non so Nicolai, qui? Oh non! Ah! Oh! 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 Dov'è il diavolo? Sherry, te l'ho detto, non posso andarmene se non finisco il mio lavoro. Quello che dici sempre. Sherry, perché non sei rimasta a casa e riassicuroli? Ehi, Sherry! Avevo paura, quei mostri erano ovunque e... Bisogna chiamare la polizia. Come ti abbiamo insegnato? L'ho fatto, ma non è arrivata e tu non rispondevi al telefono, quindi... Sherry, io non ho tempo per questo. Oh no. Sherry! Sherry, arrivo! Aspettami, Sherry. Sto arrivando. Sì. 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 Grazie. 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 Figlia di puttana! Grazie. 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 Che male! Felice di averlo visto. Felice di averlo visto. Grazie. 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 Questo posto è... inquietante. Che schifo. Sono ovunque. Grazie. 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 Grazie.